Vergine madre, figlia del tuo figlio, nel ventre tuo si raccese l'amore per lo cui caldo nell'eterna pace così è germinato questo fiore. Vierge mère, fille de ton fils, dans ton ventre s'est rallumé l'amour dont la chaleur a fait ainsi germer cette fleur dans la paix éternelle. Donne, sei tanto grande e tanto vali che qual vuol grazia e a te non ricorre, sua disianza vuol volar senza ali. Dame, tu es si grande et si puissante que qui veut la grâce et à toi ne recourt pas, veut que son désir vole sans elle, sua disianza vuol volar senza ali. Et moi, qui n'ai plus jamais ardemment brûlé de voir moi-même que je ne le fais pour qu'il voit, je t'adresse toutes mes prières et je prie qu'elles soient suffisantes. Et io, che mai per mio vedere non arsi più chi fo per lo suo, tutti i miei prieghi ti porgo, priego che non siano scarsi, perché tu ogni nube li disleghi di sua mortalità coi prieghi tuoi, sì che il sommo piacere li si dispieghi. Vedi, Beatrice, con quanti beati per i miei prieghi ti chiudono le mani. Bernardo m'accennava e sorrideva. Bernard me faisait signe e souriait. Bernard, Bernardo di Serravalle, Bernard de Clairvaux, Saint Bernard, ici, intercède auprès de la Vierge pour Dante. C'est la fin du voyage. Maintenant, les paroles de Dante se transforment en lumière. Il voit Dieu, c'est la fin du voyage, c'est la fin de l'œuvre, c'est la fin de la cantica du paradis. Mais on n'a pas le temps d'aller au paradis, parce que c'est loin, c'est trop loin. Alors, retournons en enfer. Nel mezzo del cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ai, quanta dir qual era e cosa dura esta selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensier rinnova la paura, tante amara che poco è più morte. Ma per trattar del ben che vi trovai, dirò dell'altre cose chi vo scorte. Io non so ben ridir come v'intrai, tanto era pien di sonno a quel punto che la verace via abbandonai. Ma poi che fui al piede d'un colle giunto, là dove terminava quella valle che m'avea di paura il cor compunto, guardai in alto e vidi le sue spalle, vestite già dai raggi del pianeta che mena dritto altrui per ogni caso. Allor fu la paura un poco quieta, che nel lago del cor m'era durata la notte che passai con tanta pietà. E come quei che con lena affanata, uscito fuor del pelago alla riva, si volge all'acqua perigliosa e guatta, così l'animo mio, ch'ancor fuggiva, si volse a retro a rimirar lo passo, che non lasciò giammai persona viva. Poi che hai posato un poco il corpo lasso, ripresi via per la piaggia diserta, sì che il pie fermo sempre era il più basso. Ed ecco, quasi al cominciar dell'erta, una lonza, leggera e presta molto, che di pel macolato era coperta, e non si partia dinanzi al volto, anzi impediva tanto il mio cammino, che fui per ritornar più volte volto. Tempera del principio del mattino, e il sol montava in su con quelle stelle che eran con lui quando l'amor divino mosse di prima quelle cose belle. Sì, ca bene sperar
mera cagione di quella fiera alla gaeta pelle, l'ora del tempo e la dolce stagione. Ma non sì, che paura non mi desse la vista che m'apparve d'un leone. Questi parea che contra me venisse con la testa alta e con rabbiosa fame, sì che paera che l'aere ne tremesse, ed una lupa che di tutte brame sembiava carca nella sua magrezza, e molte genti fe già viver grame. Questa mi porse tanto di gravezza, con la paura ch'uscia di sua vista, ch'io perdei la speranza dell'altezza. E quale quei che volentieri acquista, e giunge il tempo che perderlo face, che in tutti i suoi pensieri piange e s'attrista, tal mi fece la bestia senza pace, che venendomi incontro a poco mi ripigneva là dove il sol tace. Mentre chi rovinava in basso locco, dinanzi agli occhi mi si fu offerto chi per lungo silenzio parea fioco. Quando vidi costui nel gran diserto, misere re di me, gridai a lui, qual che tu sii, o d'ombra, o d'omo certo, rispuosemi, non omo, omo già fui, e li parenti miei furon lombardi, mantoani per patria ambedui, nacqui su Iulio, ancor che fosse tardi, e vissi a Roma, sotto il buono Augusto, nel tempo degli dei falsi e bugiardi. Poeta fui, e cantai di quel giusto figliol d'Anchise che venne di Troia, poiché il superbo Ilion fu combusto. Ma tu, perché ritorni a tanta noia? Perché non sali il diletoso monte, che è principio e cagion di tutta gioia? Or sei tu quel Virgilio e quella fonte che spande di parlar sì largo fiume, risposi io lui con vergognosa fonte. O degli altri poeti, onore e lume, vagliami il lungo studio e il grande amore che m'ha fatto cercar lo tuo volume. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stillo che m'ha fatto onore. Ma vedi la bestia per cui io mi volsi. Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremar le vene e i polsi. A te convien tenere altro viaggio, rispose, poi che lagrimar mi vide. Se vuoi campar desto locco selvaggio, che questa bestia per la qual tu gride non lascia altrui passar per la sua via, ma tanto lo impedisce che l'uccide. E a natura sì malvagia e ria, che mai non empie la bramosa voglia, e dopo il pasto ha più fame che pria. Molti sono gli animali a cui s'amoglia, e più saranno ancora, infin che il vel troverà che la farà morir con doglia. Questi non ciberà terra né peltro, ma sapienza, amore e virtute, e sua nazion sarà tra feltro e feltro. Di quella umile Italia fia salute, per cui morì la Vergine Camilla, Eurialo e Turno e Niso di Ferute. Questi la caccerà per ogni villa, finché l'avrà rimessa nello inferno, là onde invidia prima di partirla. Ond'io, per lo tuo me, penso e discerno che tu mi segui, e io sarò tua guida.
e traroti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vederai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire quando che sia alle beate genti, alle quali poi, se tu vorrai salire, anima fia a ciò più di me degna, con lei ti lascerò nel mio partire, che quello imperador che lassù regna, perché io fu ribellante alla sua legge, non vuol che in sua città per me si vegna. In tutte parti impera e quivi regge, quivi è la sua città e l'alto seggio. O felice colui quivi elegge, e io a lui, poeta, io ti richeggio per quello Dio che tu non conoscesti, a ciò ch'io fuga questo male e peggio, che tu mi meni là, dov'or dicesti, sì ch'io veggia la porta di San Pietro, e color cui tu fai cotanto mesti. Allor si mosse e io li teni dietro. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men locco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Stavi Minos orribilmente e ringhia, esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo cavinghia. Dico che quando l'anima malnata gli vien dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata vede qual locco d'inferno è da essa. Cignesi con la coda tante volte quantunque gradi vuol che giù sia messa. Sempre dinanzi a lui ne stanno molte, vano a vicenda, ciascuna al giudizio, dicono e odono, e poi son giù volte. O tu, che vieni al doloroso ospizio, disse Minos a me quando mi vide, lasciando l'atto di cotanto ofizio, guarda com'entri e di cui tu ti fide, non ti inganni l'ampiezza dell'entrare. E il duca mio a lui, perché pur gride, non impedir lo suo fatale andare, vuolsi così, colà, dove si puote, ciò che si vuole, e più non dimandare. Ora incomincian le dolenti note a farmisi sentire, or son venuto là dove molto pianto mi percuote. Io venni in locco d'ogni luce muto, che mugghia come fa mar per tempesta, che da contrari venti è combattuto. La bufera infernale, che mai non resta, mena gli spirti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Quando giungon davanti alla ruina, quivi le strida, il compianto, il lamento, bestemmiam quivi la virtù divina. Intesi ch'a così fatto tormento enno danati i peccator carnali, che la ragion sommettono al talento. E come gli stornei ne portan l'ali, nel freddo tempo a schiera larga e piena, così quel fiato gli spiriti mali, di qua, di là, di giù, di su li mena. Nulla speranza li conforta mai, non che di posa, ma di minor pena. E come i gru van cantando l'ornai, facendo in aere di sé lunga riga, così vidi io venir, traendo guai, ombre portate dalla detta briga, perché io dissi, maestro, chi son quelle genti che l'aura nera sì gastiga?
La prima di color di cui novelle tu vuoi saper, mi disse quelli a lotta, fu imperatrice di molte favelle. A vizio di lussuria fu sì rotta che libito felicito in sua legge, per tore il biasmo in che era condotta. Elle Semiramis, di cui si legge che succedete a Nino e fu sua sposa, tenne la terra che il sol d'anco regge. L'altra è colei che s'ancise amorosa e ruppe fede al cener di Sichero. Poi è Cleopatras lussuriosa, Elena vedi, per cui tanto reo tempo si volse, e vedi il grande Achille che con amore al fine combatteo, vedi Paris Tristano, e più di mille ombre mostrommi e nominommi a dito ch'amor di nostra vita dipartille. Poscia ch'io ebbi il mio dottore udito nomar le donne antiche e i cavalieri, pietà mi giunse e fui quasi smarrito. I cominciai, poeta, volentieri parlerei a quei due che insieme vanno e paion sì al vento esser leggeri, ed egli a me, vedrai, quando saranno più presso a noi, e tu a lor li priega per quello amor che i mena, ed ei verranno. Sì tosto come il vento a noi li piega, mossi la voce, o anime affanate, venite a noi parlar, s'altri non diega. Quali colombe dal disio chiamate, con l'ali alzate e ferme al dolce nido, vegnon per l'aere dal voler portate, cotali uscir della schiera ove dido, a noi venendo per l'aere maligno, sì forte fu l'affettuoso grido. Oh, animal grazioso e benigno, che visitando vai per l'aere perso, noi che tignemmo il mondo di sanguigno, se fosse amico il re dell'universo, noi pregheremo lui della tua pace, poi c'hai pietà del nostro mal perverso. Di quel che udire e che parlar vi piace, noi udiremo e parleremo a voi, mentre che il vento come fa ci tace. Siede la terra dove nata fui, sulla marina, dove il Po discende per aver pace coi seguaci sui. Amor ch'al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, e il modo ancor m'offende. Amor, ch'a nullo amato amar perdona, mi presse del costui piacer sì forte, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor, condusse noi ad una morte. Caina attende chi a vita ci spense. Queste parole da lor ci fuor porte. Quando io intesi quelle anime offense, chinai il viso e tanto il tenni basso, finché il poeta mi disse che pense. Quando risposi, cominciai, oh lasso, quanti dolci pensier, quanto disio menò costoro al doloroso passo. Poi mi rivolsi a loro e parlai io e cominciai. Francesca, i tuoi martiri a lagrimar mi fanno tristo e pio, ma dimmi, al tempo dei dolci sospiri, a che e come concedette amore che conosceste i dubbiosi disiri? E quella a me, nessun maggior dolore che ricordarsi del tempo felice nella miseria, e ciò sa
il tuo dottore, ma sa conoscer la prima radice del nostro amore. Tu hai cotanto affetto, dirò, come colui che piange e dice. Noi leggiavamo un giorno per diletto di Lancialotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scoloròci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso esser baciato da cotanto amante, questi che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro e chi lo scrisse. Quel giorno più non vi leggemmo avante. Mentre che l'uno spirto questo disse, l'altro piangea, sì che di pietade io venni men così com'io morisse e cadi come corpo morto cade. Le livre che Francesca e Paolo lisent, c'est le livre du Graal. Et le passage qui les vainquit, c'est le moment où la reine Guenièvre, Lancelot et l'ami Galeotto se retrouvent ensemble au milieu de la cour. Alors, la reine Guenièvre a le désir brûlant d'un baiser de Lancelot, mais la cour les encercle. Alors, l'ami Galeotto dit « Approchons nos trois visages comme pour nous parler et personne ne verra votre baiser. » Alors, ils approchent leurs trois visages et leurs bouches à se toucher. Alors, la reine voit que Lancelot n'osera pas. Alors, elle lui prend le menton, tourne son visage vers elle et elle l'embrasse longuement sur la bouche. Pensa lettore, Galeotto, l'entremetteur, c'est Dante. Souviens-toi, le poète d'amour par qui la faute arrive. J'écrirai des vers qui feront s'énamourer des gens. Dante est Galéo, et Dante est le livre. Galéo fut le livre, et celui qui l'écrivit. Galeotto fu libro, et qui lo scrisse. Ici, Dante joue tous les rôles. Il est l'amant, il est la femme, il est le poète, l'entremetteur. Ce n'est peut-être pas la compassion qui le fera s'évanouir, mais la culpabilité. Francesca, ma pensa lettore. Dans le livre, c'est la femme qui embrasse l'homme. Mais dans le récit de Francesca, c'est Paolo qui l'embrasse. Alors, Francesca peut-être est morte d'avoir été une mauvaise lectrice.